ho pestato una cacca ho pestato una cacca che congiuntura bislacca si dice porti fortuna ma senza prova alcuna certo sono un po' schifata è salita una zaffata mistrofino sul selciato con disagio malcelato un bimbo divertito di gusto ride e un buon umore che la rabbia uccide forse è così che la sorte sorride